Cougar! Grazie Maverick Maverick, cus! Entrate! Che diavolo succede? Non lo so Cazzo Maverick, sei stato veramente molto coraggioso Ma il tuo dovere era di fare atterrare quell'apparecchio Quell'aereo non ti appartiene dei contribuenti Ti ho già detto un migliaio di volte che non sempre il coraggio paga Sei stato punito Hai perso l'opportunità di diventare capo squadriglia tre volte Hai rischiato di essere messo a riposo ben due volte Sei passato ad alta velocità radente sulla torre di controllo cinque volte E una volta sulla figlia dell'ammiraglio Penny Benjamin E tu, pezzo di idiota Sei fortunato ad essere qui Grazie, signore Ehi, non prendiamoci per il culo, Maverick Il tuo curriculum è il peggiore della marina Mentre potresti fare meglio di chiunque altro qui dentro Che ti succede? Voglio servire la mia patria ad essere il miglior pilota della marina, signore Non fare lo stronzo con me, Maverick Hai un istinto incredibile come pilota Forse anche troppo Mi piacerebbe proprio silurarti Ma non posso Ho un altro problema adesso Devo mandare qualcuno di questa squadriglia alla base di Miramar Io... Io sono costretto Io non posso Non voglio crederci Sono costretto a mandare voi due in mezzo ai migliori piloti della marina Voi due ragazzi Andrete al Top Gun Per cinque settimane volerete con i piloti da combattimento migliori del mondo Voi eravate il numero due Cougar era il numero uno Cougar ha rassegnato le dimissioni Ora siete voi il numero uno Ma ricordatevi una cosa Fate una stronzata anche piccola E vi farò pilotare un cargo pieno di merda di cavallo per il resto della vostra vita Sì signori Sì signori È tutto Vi parlerete dei migliori un'altra volta Signori Buona fortuna signori Grazie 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 Grazie